E' una tanna se ne chiuta, che lasciate ne chi stanno, chi è discesa che si aiuta, tanto arraggio da sti panna, perché pochi gli speranze che a teniva l'anno prima sono sparuti rin da panze e chi tenne chi cazzimma, sono sparuti rin del legge che mantiene ne putiente, sono sparuti rin dolietta, rin da faccia di questa gente, rin da tutta sti mazzate contro chi vuole l'uguaglianza, contro chi ha sempre papato, e se torcia rin da panze. L'indefaccio e sti ignoranti che governa un paese, e chi fatica e gli ha il tuo sangue senza niente fino a un mese. E ora chi è questo Capodanno? Che ti aspetta, amico mio? Quanta gente senza braccio, quanta morte mi sa via, quanta femmina stuprata, quanta droga, quanta danna, quanta vita arrovinata per l'augurio di Capodanno. Che vuoi fare? Fanziamo la cena, e i spaghetti e i frutti e i mare, che se stai capendo a chi, poi ti scorda tutto male. Stiamo insieme che i parienti, festeggiamo il Capodanno, circa non ho pensato a niente, che una danno sta passando. Io aspettiamo che la speranza aveva qualcosa rin da sacco, però ogni anno, puntualmente, lo pigliamo rin da pacco.